Buonasera da Sicilia 24, le principali notizie. Molti dubbi sulla morte di Aurora Maniscalco, la giovane hostess palermitana precipitata dal balcone a Vienna. I parenti non credono alla versione del fidanzato, non si è suicidata, avevano litigato. La mafia si infiltra nell'economia legale per riciclare il denaro del mercato della droga. L'operazione della Guardia di Finanza di Caltanissetta ha scoperto gli interessi illegali persino sul mercato ittico. Ammonta a 100 milioni di euro l'evasione fiscale in Sicilia. In un anno le Fiamme Gialle hanno scoperto anche oltre 600 tra imprenditori e aziende sconosciuti al fisco. È stato recuperato anche l'albero del Basian, il veliero affondato lo scorso agosto a Porticello, nel Palermitano. Alla Procura di Termini Imerese adesso il compito di chiarire le cause della tragedia. Caldo e caos a Catania, cantiere ancora aperto nel solarium del Nautico. A San Giovanni Licuti la piattaforma è fruibile, ma per i bagnanti ci sono ancora tanti disagi. Calcio, si cominciano a muovere sul mercato le siciliane di Serie C. Il Catania guarda profili già visionati a gennaio. A Trapani tra i primi obiettivi c'è il portiere. Bentrovati. È mistero sulla morte di Aurora avvenuta a Vienna. L'hostess palermitana precipitata dal balcone del suo appartamento. Sono negativi gli esami tossicologici, sono risultati negativi, ma è stato interrogato il fidanzato che era con lei. Per la famiglia, che ha presentato 2 denunce a Palermo e un'altra a Vienna, sono troppi punti da chiarire. Roberta Lunghi. Sono negativi gli esami tossicologici fatti su Aurora Maniscalco, la 24enne hostess palermitana, caduta dal 3° piano del suo alloggio e morta lunedì a Vienna. Lo hanno appreso alcuni familiari che non credono affatto al suicidio. Raccontano che Aurora era stata a Palermo a maggio e non era affatto depressa. Voleva iscriversi a un corso di tedesco e aveva progetti. I parenti della ragazza confermano che l'hostess e il fidanzato litigavano spesso. Non sappiamo però, spiegano, quali fossero i motivi. La 24enne lavorava per Lauda da poco, era residente nella capitale austriaca in compagnia del fidanzato, un 27enne assistente di volo, ma per un'altra compagnia, che è stato sentito un paio d'ore dagli investigatori. L'uomo avrebbe confermato di avere litigato con Aurora e ha dichiarato che improvvisamente la fidanzata si sarebbe lanciata nel vuoto. Intanto i familiari di Aurora si trovano a Vienna, dove hanno presentato denuncia in commissariato, così come hanno fatto anche a Palermo. Tanti perché per questa famiglia che non ha più lacrime da versare, a partire dal profilo WhatsApp di Aurora. Perché non c'è più la sua foto? Perché non si vede l'ultimo accesso? Secondo quanto si apprende, il fidanzato della vittima, con il quale conviveva a Vienna, era con lei durante la tragedia. E allora perché, si chiedono, la casa non è stata sequestrata? E ancora, perché non è stata disposta l'autopsia? L'esame autoptico infatti è stato chiesto dal legale della famiglia insieme al sequestro dell'alloggio e all'analisi dei cellulari e di tutti i dispositivi in uso alla vittima. Non vogliamo puntare il dito contro nessuno, dichiara il legale della famiglia, ma su questa vicenda riteniamo legittimo che ci siano aspetti da chiarire. E sono proseguite, ci sono degli sviluppi per quanto riguarda la maxi rissa avvenuta in Piazza Duomo ad Acireale tra una ventina di ragazzi. La polizia ha identificato e denunciato 4 giovani che hanno aggredito 2 egiziani per vendetta. Emanuela Corsi. Una vendetta amorosa. Sarebbe questa la causa della maxirissa scoppiata ad Acireale giovedì scorso nei pressi di Piazza Duomo. 4 giovani accesi, 2 ventenni, un 19enne e un 21enne, sono stati identificati e denunciati per lesioni aggravate in concorso e porto illegale di oggetti atti ad offendere nei confronti di 2 egiziani. Alla base della spedizione punitiva, una frequentazione avviata da uno dei 2 stranieri con una ragazza di Acireale a cui era interessato anche uno dei giovani aggressori. Secondo il racconto di alcuni testimoni, la violenza si è sviluppata in pochi minuti, in pieno centro, quando dalla vicina via Davì è arrivato il gruppo composto da 20 ragazzi che si è scagliato contro uno dei 2 egiziani che si sono dati alla fuga. Gli aggressori non hanno desistito e si sono messi alla ricerca dei 2 coetanei, individuandoli in Corso Umberto. Lì si è consumata la scena violenta che vediamo in queste immagini registrate con un telefonino. Per difendersi, uno dei giovani aveva in mano un palo in metallo della segnaletica stradale provvisoria nel tentativo di tenere distanti gli
degli aggressori. Il giovane ha immediatamente messo il palo a terra non appena è intervenuta la polizia. I due aggrediti sono stati portati al pronto soccorso dell'ospedale Santa Marta e Santa Venera, dove a uno dei due è stato riscontrato un trauma cranico, ferite all'emitorace e all'addome con prognosi di 15 giorni. Sono al vaglio degli investigatori le immagini dei sistemi di videosorveglianza della zona per individuare gli altri responsabili dell'aggressione, ai quali potrebbero essere applicati anche provvedimenti amministrativi come il DASPO urbano. 3.000 minori denudati dall'intelligenza artificiale in soli 6 mesi. L'allarme arriva dall'associazione siciliana Meter, che ha presentato a Roma il primo dossier nazionale. Il fondatore, Don Fortunato Inoto, chiede che si intervenga con leggi più severe. Francesco Aloi. Partire dalla foto di un minore vestito facendolo diventare nudo. Tutto ciò è possibile con l'intelligenza artificiale. In soli 6 mesi, in Italia, quasi 3.000 i bambini spogliati con questo sistema. La denuncia arriva dall'associazione siciliana Meter. La pericolosità dell'intelligenza artificiale favorisce la pedofilia, la pedopornografia per quanto riguarda sia l'adescamento dei minori come anche la possibilità di essere spogliati con il deep nude. Il primo dossier sull'IA lancia un vero e proprio allarme. I pedofili della rete ormai si affidano anche ai chatbot, con cui ha interagito il 92% dei ragazzi tra i 14 e i 18 anni. Non si accorgono che stanno parlando con l'intelligenza artificiale, però cadono in una trappola anche emotiva dove è possibile adescarli e certamente manipolare la loro innocenza. Il 52% dei giovani non riesce a distinguere un video falso da uno reale, ma più di un ragazzo su 2 si dice pronto a denunciare. Per Don Fortunato Inoto, che da anni si batte contro la pedopornografia, bisogna intervenire subito. Cosa fare? Bisogna impegnarsi sempre di più. Prima a livello legislativo è necessario delle norme che regolano attentamente in maniera etica l'intelligenza artificiale. E l'intelligenza artificiale, come ha detto Papa Leone, solleva inquietanti interrogativi, una sfida dei giorni nostri, che quasi certamente sarà oggetto della sua prima enciclica. La mafia si infiltra sempre più nell'economia legale e arriva a dominare imprese dove riciclare il denaro provento del mercato della droga. L'operazione della Guardia di Finanza di Caltanissetta ha scoperto le mani della mafia anche sul mercato ittico. È solo un esempio questo delle nuove sfide di Cosa Nostra. Roberta Lunghi. La mafia che si trasforma e che si infiltra nel tessuto dell'economia legale, fiumi di denaro provento del mercato della droga che confluiscono in altri settori, riciclandosi. Il sequestro da 50 milioni di ieri della Guardia di Finanza di Caltanissetta nei confronti di Emanuele Catania, imprenditore gelese, riferimento della famiglia mafiosa Rinzivillo, il re nel settore della commercializzazione di prodotti ittici su scala internazionale, è il frutto di indagini che raccontano il metodo mafioso di questo tempo, la capacità persuasiva della mafia che fa breccia al cospetto di imprenditori, magari impossibilitati a pagare tangenti, ma in alcuni casi più permeabili a concedere partecipazioni all'impresa, fino a fare spadroneggiare i mafiosi. Le nuove frontiere per le organizzazioni criminali sono date dall'utilizzo distorto degli strumenti tecnologici o dall'utilizzo distorto delle nuove dinamiche di carattere economico. Pensiamo alle opportunità di operare transazioni in maniera opaca, non trasparente. Pensiamo ad esempio al mondo dell'evasione fiscale, che viene sempre percepito come qualcosa di lontano dalle organizzazioni criminali, ma in realtà genera anch'essa dei frutti di carattere illecito che vengono reimpiegati all'interno del circuito legale. Pensiamo alle possibilità di costituire società in paesi ancora oggi offshore. Proprio all'estero, in particolare in Marocco, Emanuele Catania, già condannato negli anni 90 per associazione mafiosa, poi assolto e nel 2024 confermato colpevole in Cassazione, aveva acquisito il controllo della società Gastronomia Napoletana, in cui, come confermano le indagini, la gestione era affidata solo ai mafiosi, che imponevano le loro forniture di pesce, monopolizzando praticamente il mercato. Tantissimo lavoro nero nei dati del report della Guardia di Finanza, 100 milioni di euro per reati tributari, scoperti anche 664 evasori fiscali totali. Manlio Viola.
Ammonta a 100 milioni di euro l'evasione fiscale o il profitto dei reati tributari scoperti in Sicilia nel 2024 e nei primi mesi del 2025. È il bilancio di attività della Guardia di Finanza, che ha condotto ben 8.800 indagini nel settore tributario che riguardano la Sicilia. Sono ben 48 le imprese per le quali è stata chiesta alla magistratura di applicare la chiusura coatta dell'attività, 47 le persone arrestate per reati tributari a fronte di 1.237 denunciati. Ma ci sono anche ben 133 frodi sui fondi europei in questa statistica preoccupante. Sono numeri allarmanti quelli che riguardano il sommerso nell'isola. Durante le indagini sono ben 664 le imprese o i professionisti che operavano ma erano del tutto sconosciuti al fisco che sono stati scoperti. Ma le indagini per evasione non hanno riguardato soltanto l'isola. Con base in Sicilia sono stati scoperti anche ben 33 evasori internazionali. Drammatica la piaga del lavoro nero irregolare, con 3.970 lavoratori scoperti durante le indagini e le ispezioni. Oltre alle tasse ordinarie, importante anche l'evasione delle accise, ben 416 gli interventi in questo settore ed altri 714 nel settore doganale, con 32 persone denunciate per contrabbando e 5 tonnellate di tabacchi sequestrati. Infine il gioco d'azzardo, con 212 denunciati e 122 punti di raccolta scommesse illegali individuati. Dopo lo scafo è stato recuperato anche l'albero del Basian, il veliero affondato il 19 agosto scorso a Porticello nel Palermitano. Alla Procura di Termini Imerese adesso è il compito di chiarire le cause della tragedia. Lorena Dolci. L'abbiamo visto tremolante nella bufera prima che si inabissasse in pochi secondi. A distanza di un anno l'albero del Basian, il veliero naufragato a Porticello il 19 agosto scorso, è stato riportato a galla, i diversi tronconi in cui era stato tagliato legati a dei palloni. Un elemento fondamentale per le indagini, perché secondo alcuni esperti l'altezza eccezionale, 75 metri, e la presenza di un solo albero possono aver diminuito la resistenza alle raffiche di vento. Adesso verrà collocato nel cantiere di Termini Imerese, che già ospita lo scafo recuperato. Solo tra 15 giorni i periti potranno entrare all'interno per scongiurare la presenza di gas tossici prodotti durante la lunga immersione. Nel frattempo verrà svuotato il serbatoio con 18.000 litri di carburante. Ad un primo esame non sono state trovate falle nemmeno nella parte adagiata sul fondale. Portelloni e boccaporti erano chiusi. Resta quindi il mistero sul punto da cui è entrata l'acqua. Misteri e teorie su cui la Procura di Termini Imerese è chiamata a fare chiarezza, individuando le cause di una tragedia che ha fatto 7 vittime, tra cui il proprietario del mega yacht Lince e la figlia 18enne. Le ipotesi vanno dall'errore umano a quello di progettazione. In 3 sono indagati per omicidio plurimo e naufragio colposo, a partire dal comandante. In ballo ci sono risarcimenti da circa 150 milioni di euro. Adesso una breve pausa e poi parleremo di ondate di calore e di solarium. A tra poco. A Palermo la Protezione Civile regionale prevede per domani e dopodomani ondate di calore con temperature massime di 33 e 35 gradi percepiti. Davanti al Teatro Politeama l'ASP ha allestito un gazebo per consigli contro il caldo. Marco Gullà. A Palermo e in altre parti della Sicilia oggi si supereranno anche i 33 gradi e siamo solo al 24 giugno. In molti diranno sarà un'estate calda, rovente. E allora i consigli per fronteggiare il caldo sono svariati. Questa mattina a Piazza Ruggero VII a Palermo l'ASP 6 ha fornito consulenze gratuite e ha distribuito materiale divulgativo con raccomandazioni per le fasce più fragili della popolazione: anziani, bambini, persone con patologie croniche. Noi diamo delle indicazioni per prevenire, proprio per limitare gli effetti del caldo sulla salute, voglio dire. Quindi sono più che altro, possiamo essere vittima dei nostri comportamenti, quindi basta migliorare i propri comportamenti e così possiamo ridurre gli effetti del caldo sulla salute, soprattutto alle persone fragili, i piccoli, più piccoli di 4 anni, fino a 4 anni di età, e le persone anziane. Ed eccole alcune regole da seguire: evitare di svolgere attività fisica nelle ore più calde, evitare di sollevare pesi, indossare indumenti chiari non aderenti di fibra naturale, bagnarsi con acqua fresca in caso di mal di testa, bere tanta
tanta acqua e ovviamente una dieta equilibrata. Bere molta acqua in modo da reidratarsi in maniera adeguata, fare dei pasti più piccoli e frequenti, cercare di mangiare in maniera più, tra virgolette, leggera, quindi evitare dei cibi che appesantiscono, che sono molto elaborati, mangiare molta frutta che contiene grandi quantità di acqua e ci permette di reidratarci insieme ovviamente all'apporto idrico in maniera sufficiente. Consigli fondamentali per trascorrere un'estate serena. Magari un bel bagno a mare? Anche un bel bagno a mare non guasta, anche per l'umore. A Catania è un cantiere aperto, il solarium del Nautico, mentre a San Giovanni Licuti la piattaforma è fruibile, ma i bagnanti non sono affatto soddisfatti. Vediamo perché con Tonino De Mana. È caldo, è molto caldo. Troppo. Sì, adesso cosa bisogna fare? Bisogna fare un bagno. Caldo, sole a picco e tanta voglia di mare. L'estate catanese entra nel vivo, ma al momento non regala tante soddisfazioni agli amanti della tintarella, dispensando invece disagi, incomprensioni e caos. E mentre la piattaforma del Nautico ad Ognina è ancora un cantiere aperto, probabilmente aprirà giovedì, a San Giovanni Licuti è tempo di primi bagni. Finalmente il solarium è pronto. Oh sì, grazie papà. Annodare. Operai al lavoro per completare i servizi e bagnanti impegnati in slalom per raggiungere la già affollata piattaforma. In molti saggiano la struttura, ma non sembrano fare salti di gioia. Il solarium non è finito, è fatto malissimo. Nelle discese ci sono i tubi che ti impediscono di scendere. C'è l'ultimo gradino che è pericolosissimo perché è spaccato, è rotto. Mi creda, è pericoloso scendere in acqua perché non è stata fatta bene la discesa. Gli scalini dovrebbero essere più lunghi, che arrivano più lontano perché la arrivano solo sugli scogli. Se uno scende scivola. Mancata programmazione, anche se hanno programmato, poi non so se si danno certi lavori a certe... non lo so. Io penso che qua non è giusto perché succede una cosa e uno si fa male, che è la responsabilità? Attorno al solarium e alla passerella per disabili balzano all'occhio la sporcizia, resti di cantiere e i ferri arrugginiti lasciati a se stessi sulla caratteristica scogliera. Capitolo playa, aperte le spiagge libere numero 1 e 3. Nei prossimi giorni toccherà la 2, solo a quel punto l'estate potrà decollare. E in estate ritorna anche il problema delle donazioni di sangue, sono sempre minori. E allora sentiamo l'appello di un donatore con Giusy Lazzara. Tempo d'estate si ripresenta puntuale l'emergenza per la carenza di sangue. I donatori ci sono, ma non abbastanza a far fronte alle richieste che arrivano soprattutto da Palermo, Catania e Messina. Da anni impegnato da donatore, Riccardo Rossi della Comunità della Divina Volontà di Palermo lancia un appello. In Italia e in Europa manca il fabbisogno, a ben il 30%. L'Italia, per colmare questo gap, va in America a prendere il plasma a prezzi molto elevati. Ebbene, tutti quanti noi dobbiamo diventare donatori per evitare questa situazione. Quindi noi possiamo, con questo atto d'amore, salvare tante vite. Unico esempio virtuoso Ragusa, che riesce a coprire 1/5 di tutto il fabbisogno della Sicilia. Quest'anno si conferma il trend positivo con 130 donatori per 1000 abitanti. Ma ci vuole un cambio culturale, dice l'Avis, che indica chi può donare. Basta avere 18 anni, basta pesare più di 50 kg, basta essere in buona salute e soprattutto utilizzare stili di vita sani e positivi che possano permettere il dono, quel dono che diventa necessario a quelle che sono non soltanto le malattie o i malati bisognosi di cure, ma serve anche per fare prevenzione. La Regione ha istituito 3 giornate dedicate alla donazione di sangue, il 23 maggio, il 19 luglio e il 21 di settembre. Adesso una breve pausa e poi il calcio. A tra poco. Eccoci al calcio, primi movimenti di mercato per le siciliane di Serie C. Il Catania torna a guardare i profili che aveva già visionato a gennaio, mentre il Trapani sta valutando per l'acquisto di un portiere. Sentiamo Francesco Triolo.
È un Catania attivo in questi giorni su più fronti, calciomercato, ma non solo. Il club del presidente Pelligra, dopo Zarpane e Pastore, che verranno ufficialmente presentati domani mattina, avrebbe già definito altri accordi per rafforzare altre aree della società. Sul fronte giocatori invece vengono rilanciati da più parti alcuni profili già trattati nel corso del mercato di gennaio, quando il direttore sportivo Ivano Pastore era già operativo in seno alla dirigenza nelle vesti di collaboratore dell'area tecnica, dagli esperti attaccanti Finotto e Comi a Bruzzaniti, 24enne che al Pineto lo scorso anno ha fatto benissimo. Accostato al Catania c'è anche Gennaro Anatriello nell'ultimo campionato in Sicilia tra Messina e Trapani, ma di proprietà del Bologna. Cominciano a farsi nomi anche per i Granata, che lavorano sempre al ricorso al CONI per la penalizzazione. Se Seculin dovesse, come sembra, rimanere al Modena, per difendere la porta trapanese potrebbe tornare d'attualità il nome di Krapicas, lo scorso anno al Messina e già a gennaio tentato all'ex DS giallorosso Pavone. Con la retrocessione della CR potrebbe concretizzarsi. Per l'attacco invece il Trapani punta a Francesco Grandolfo, classe 92, reduce dall'esperienza di Monopoli. Oggi a Siracusa invece rientra mister Turati ed è previsto subito un vertice con la società, col presidente Ricci e il direttore Guglielmino. In agenda il mercato e il ritiro precampionato che dovrebbe svolgersi quasi certamente in provincia. A Catania torna il freestyle. Dal 26 al 29 giugno si gareggia per il trofeo Bruno Tiezzi. L'evento è riservato alla categoria esordienti e giovanissimi. Tonino De Mana. 4 giorni di evoluzioni su rotelle, uno spettacolo nello spettacolo nella suggestiva piazza Battiato. Catania si conferma regina del pattinaggio freestyle con il trofeo Bruno Tiezzi, competizione nazionale riservata alle categorie giovanissimi ed esordienti. Per il secondo anno consecutivo portiamo un grande evento di pattinaggio freestyle. L'anno scorso i campionati italiani al Pala Catania e i campionati italiani assoluti. Quest'anno portiamo il trofeo nazionale Tiezzi di pattinaggio sempre freestyle, che sarebbe il campionato italiano dei bambini, ma essendo che sono piccoli non si può chiamare campionato italiano, ma si chiama trofeo appunto Tiezzi, un trofeo dove vede la partecipazione di oltre 200 bambini provenienti da tutta Italia, di cui 36 sono solo siciliani. L'evento, che si terrà dal 26 giugno al 29, è organizzato dall'Unione Sportiva Galatea di Acireale e dalla Roller Academy di Palermo, quest'ultima rappresentata da Marco Rinaldi. Nonostante tutta una serie di imprevisti dati da un'organizzazione legata ai palazzetti poi indisponibili all'ultimo minuto, siamo riusciti comunque, grazie all'aiuto anche del mio collega e altro organizzatore della manifestazione Massimiliano Trovato, a sfruttare questo magnifico scenario che è quello di Piazza Nettuno per organizzare questa manifestazione. Agli atleti partecipanti verranno offerti frutta e dolci tipici grazie al patrocinio dell'assessorato regionale all'agricoltura. Ci fermiamo qui, è tutto per questa edizione di Sicilia 24. Grazie per averci seguito, buona serata.